Cosa mi smangia dentro? Cosa mi evincerà? Forse è questo caldo d'odiosa istante che brucia come acido e scava e sbanca e sbranca. Cosa mi dilania? Cosa non mi lascia stare? Perché questo muasso? Cosa mi sta strappando le parole e i pensieri? Cosa mi annichilisce e mi umilia? Cosa mi fa dubitare di me stesso e di tutto ciò che mi circonda? Io, che avrei bisogno anche solo di un bene piccolino e di una vita piccolina, Mi travolgi tu! Sconsiderata vita! Mi cancelli tu! Minacciosa vita! Minacciosa vita di Flavio Malaspina urtro Musica Grazie a tutti.